Ciao a tutti amiche ed amici e bentornati nel mio canale. Io sono Gigio, mi conoscete già, in effetti mi seguite. Per chi non mi seguisse invece sappiate che io sono Gigio. Lo dico per quelli là che mi seguono in quell'altro canale che non posso nominare perché sennò altrimenti YouTube non mi fa visualizzare il video, però quella piattaforma che inizia per T e finisce per insomma, lì, quell'altro lato lì, dove si fanno soltanto gli stream dei giochi, insomma, ma avete capito, no? Capito? Ecco. Insomma, lì. Come va ragazzi? Io sono qua, in realtà ho detto facciamo sta diretta, ma sono indaffarato a fare la cosa più triste dell'universo, cioè mettere la lavastoviglie e mettere a posto. Quindi proprio una roba tristissima. Ho detto, vabbè, visto che è triste questa situazione, almeno parlo con voi e rispondo a qualche domanda, facciamo quattro chiacchiere. E io qua proprio non mi faccio vedere perché davvero è terribile, è terribile. Però mentre parlo con voi, io metto un po' a posto, cercando di non fare tanto rumore, perché sennò altrimenti non sentite niente. Però ho messo questo microfono qua, che mi serve appunto a farmi sentire molto meglio. Allora, come va ragazzi? Buona domenica. Alex, lo so, purtroppo è un casino. Ho troppe richieste, non riesco a stare dietro a tutti, perché poi tutti mi chiedono, fanno delle domande che presuppongono risposte anche abbastanza articolate e non riesco a rispondere a tutti. Quindi se volete ragazzi, allora, ovviamente mi trovate sui social, però quando faccio le dirette almeno mi fate una domanda e se non è una roba che implica mezz'ora di discussione vi do una risposta. Ciao Alan, ti saluto certo. Ciao Alan. Grande Giovanni. Ciao Giacomo Fabbro, certo che ti saluto, vi saluto tutti. Alex abbiamo già salutato, Elliot, Filippo, Alan. Sì, Antonio, porca miseria, no, io tra altre cose diciamo i passaggi finali del video del pane cafone, finalmente montato, ieri notte, porca miseria, circa un 3 minuti di montato è scomparso e quindi ho dovuto rimontare cercando di ricordare come avevo fatto. Spero che il risultato vi piaccia, uscirà in settimana e speriamo bene, mi raccomando, condividete se vi piace, se non vi piace lasciatelo stare, ignoratelo. Allora, salutiamo un po'. Ciao Francesco, ciao Andrea, ciao Giovanni, ciao Adriano, ciao Salvatore, ciao Antonio Esposito. Buonasera da Stoccarda. Ciao, salutami tutta Stoccarda della Germania. Luigi, ciao Gigi, il segreto è un buon impasto a mano e la farina con la giusta forza. Non esiste soltanto un segreto, Luigi, ci sono tanti segreti, più che segreti, ci sono la riuscita di un impasto è dato da tanti fattori, dalla lavorazione, dalla percentuale di sale, di lievito, dalla farina, chiaramente, perché se è una farina davvero pessima non ottieni risultati decenti. Quindi diciamo che la forza è relativa, ma in realtà con quello che tu dici, l'idratazione, è importante da considerare anche la percentuale di assorbimento d'acqua di una farina. A volte è indicato, a volte no. Guarda, fosse per te non avrei mangiato pizza per tipo 3 mesi. Meno male che esisti, grazie Andrea. Questi attestati di stima non fanno altro che rendermi orgoglioso, ecco, di questo tempo che dedico a questo canale e almeno serve a qualcosa. Alex, ma ti giuro che gli scrivo alle 3:40 di notte quanto lievito mettere e mi risponde subito. Arriva l'estate, per me l'estate non arriva ragazzi, io qui vivo in Irlanda, qua fa fresco. Ciao Tecla, Francisco, hola Francisco, ¿cómo estás? Saludos a Santiago del Cile. Ciao Alu, salutami tutto a Benevento, uno ad uno tutti gli amici di Benevento. Allora, Cesare, sono appassionato grazie a te, grazie. Il livello superiore, l'F1, hai fatto benissimo.
Ciao Alan. Figurati Alan, non è un problema. E come fai a fare le pizzate con il Coda? Circa, ma infatti io non uso il Coda per fare le pizzate, uso il Pizza Party, ragazzi. Esatto, diciamo il Pizza Party Ardore. Diciamo che la pietra del Coda perde, però essendo anche abbastanza sottile, in realtà dovresti acquistarla subito, diciamo dovresti tornare in temperatura nel giro di poco, non è una tragedia così grande. Francesca, Gigio, ma perché quando stendo la pizza si creano delle crepe? E probabilmente, Francesca, perché magari c'è troppo lievito e quindi questa cosa, tra virgolette, ha aggredito la maglia glutinica o è passato troppo tempo rispetto alle ore che ti eri prefissata diciamo, tra la preparazione e poi la stesura della pizza, oppure magari fa troppo caldo, quindi il lievito ha lavorato di più e quindi ha indebolito la maglia glutinica e quindi si strappa. Prova a riguardare la quantità di lievito, ma prova anche a riguardare anche il peso del panetto. Magari il panetto è troppo piccolo e lo stendi troppo, può essere anche questo. Ciao Claudio da Palermo, ciao, saluti a tutti. Perché Giovanni, perché capita che si buca l'impasto appena risposto? A volte quando ho molto lievito madre raffrescato da utilizzare, per non buttarlo metto anche 300, devo fare. Giovanni, in realtà non è che tu il lievito madre lo metti a caso, va comunque considerato rispetto alle tempistiche di lievitazione. Quindi se metti 300 grammi di lievito madre così in un chilo di farina non significa nulla, perché devi andare a considerare la temperatura della cucina o comunque lì dove impasti. Questa è la cosa fondamentale: temperatura, tempo di maturazione e lievitazione. Se butti 300 grammi così è come se avessi messo, che ne so, 3 grammi di lievito fresco, ma che cosa vuoi fare in realtà? In quanto la vuoi far lievitare? Sono queste le domande che devi porti prima di mettere lievito così, perché poi finisce che la pizza magari quando la stendi si strappa, oppure fa troppo caldo e quindi poi lievita prima e poi dopo insomma diventa una schifezza. Provo con una pietra più spessa, Alex. Sì, però poi per contro, se provi con una pietra più spessa, tu comunque tra una pizza e l'altra perdi calore. Questo è poco ma sicuro. Quindi con una pietra più spessa ci vuole poi più tempo per ritornare a quella temperatura. Secondo me c'è proprio tutta una scienza dietro allo spessore della pietra dell'Unicoda. Quindi hanno fatto dei test per far sì che tra una pizza e l'altra passino al massimo 3 minuti, 4 minuti, il tempo di preparare un'altra pizza per chi non è un professionista, che magari ci mette un po' di più, e quindi poi è pronta per essere infornata. Non andrei non la spingerei oltre, sinceramente, i limiti, anche perché se ci metti pure un biscotto è finita, poi per ritornare in temperatura ci vogliono altri che 3 minuti o 5 minuti. Vediamo un po', vado avanti. Ragazzi, non laverò mai i piatti di questo passo. Ciao Gigio, grazie per tutto. Una domanda: lo zucchero per la pizza fatta in casa è soltanto per dare un po' di colore? Sì, sostanzialmente sì. Che faccia la pizza croccante? Non credo, perché considerata la quantità di zucchero che andiamo a mettere in un impasto al 67% per il metodo combo, in realtà 14 grammi di zucchero in realtà è più l'olio, ecco, che può rendere la pizza croccante, ma in realtà alla fine della fiera, se voi cucinate una pizza nel forno elettrico, nel forno di casa, con tutto il metodo combo che può farla assomigliare a una pizza napoletana, ma alla fine il cornicione viene croccante, perlomeno è croccante all'uscita, soprattutto se andate a superare i tempi di cottura, che sono intorno ai 100-120 secondi al massimo, e a quel punto diventa croccante, però dopo, che ne so, 30 secondi fuori dal forno dovrebbe già ammorbidirsi. Questo. Allora, vediamo un po'. Ecco qua, cominciamo già col gap di domande. Mamma mia, mi sono soffermato troppo. Corro. Ho steso la pizza col metodo della ciotola, mi hai aperto un mondo, grazie di cuore, Fabio. Poi c'è Modo Ndau. Ciao Gigio dal Senegal. Oh, ciao! Mi sono appassionato alla cucina italiana grazie a te. Grazie
Modou, sono molto onorato, grazie. Penso che tu parli francese. Je suis très honoré. Leon Sampei, ciao Gigio. Qual è la migliore farina attualmente in commercio? Non ve l'ho capito, ragazzi, non so darvi una risposta. Cioè, la migliore in base a quali criteri? Sapore, durata, che ne so, riuscita della pizza, non ho la più pallida idea. Io purtroppo ho una scelta limitata. Ecco, durante il lockdown ho potuto utilizzare una Polselli, non mi sono trovato benissimo sinceramente, specie per gli impasti più idratati, mi ha dato più difficoltà rispetto alle farine locali, per esempio, a parità di forze. Questa cosa un po' mi ha lasciato perplesso, devo dire la verità, molto perplesso. Come utilizzi lo strutto? Non utilizzo strutto nell'impasto, però in realtà diciamo è un grasso, quindi in realtà non è diverso, è stato diverso dall'olio. Chiaramente le quantità sono leggermente diverse, cioè i 14 grammi di olio non equivalgono ai 14 grammi di strutto, ma siamo quasi lì. In realtà per lo strutto serve a rendere l'impasto più morbido, però se vai ad alzare l'idratazione non hai bisogno dello strutto, quindi è un di più. Però insomma, se ti piace lo strutto nell'impasto va benissimo, non giudico. Allora, potresti spiegare? Ok, fatto. Demetrio. Cioè, Gigi, ho visto nelle ricette dove alcune, mettiamolo qua, dove alcuni quando usano farina debole aggiungono all'impasto un rosso d'uovo. Un attimo, mi devo riprendere. Ma veramente? No, ragazzi, ma che è sta roba? Non l'ho mai sentita. E che devi fare? No, il casatiello? No, no, ragazzi. Le proteine non c'entrano niente. Non sono le proteine. Allora, le proteine che servono, quelle che, insomma, servono alla formazione del glutine, quelle che concorrono alla formazione del glutine, sono la glutenina e la gliadina. E credo, non sono uno scienziato, ma non credo che il rosso d'uovo contenga glutenina e gliadina, e credo siano tipiche dei cereali. Per cui se mettete un rosso d'uovo andate soltanto a mettere non so che cosa nella pizza, ma di sicuro non fate una pizza più forte. Quindi credo che chi lo faccia una sciocchezza, non lo so. Poi non so, c'è un Alex che dice di non ascoltare voi napoletani. Rinforzare il lievito madre. Allora, rinforzare il lievito madre, nel senso che non sei soddisfatto della sua forza, che cosa intendi? Insomma, non ti piace, che cosa vuoi ottenere? Fammi capire. Giovanna, che marche di farine consigli? Guarda, dipende, per esempio se vuoi fare lunghe lievitazioni devi assicurarti che siano abbastanza lunghe, sul mercato ce ne sono tante. Non l'ho mai provata, però so che la Petra è molto buona, la Molino della Giovanna pure è molto buona se volete cercare farine più così, quelle un po' più commerciali, c'è la Caputo, la trovate al supermercato. Credo. Io qui la trovo al supermercato, ma c'è pure chi trova bene con la Barilla, ragazzi. C'è Antonio che ha fatto una signor pizza con la farina di un supermercato, proprio a marchio di un supermercato, non ricordo, comunque è davvero buona, quindi dipende sempre da quello che volete fare. Ok, grazie Davide, ho imparato a fare video madre, anche una bella pizza come Dogom. Adesso ho deciso di acquistare il forno. Sì, hai fatto benissimo, ragazzi. Insomma, se vi piace questo mondo è bellissimo esplorare cose nuove e andare oltre. Io stesso non mi sono fermato. Che schifo, si sta bagnando il cavo del microfono. Boh. Io stesso non mi sono fermato al metodo combo, ma ho proseguito. Il mio sogno era quello di avere un forno e adesso ne tengo 4. Infatti mia moglie non credo sia contenta di prendere magari l'unico da 16 perché arriveremo a 5 forni, quindi un po' troppi, veramente un po' troppi. Andiamo avanti velocemente. Faccio sempre la pizza con la farina Caputo celeste con pochissimo lievito, una maturazione attiva, ma dopo la scagliatura i panetti mi crescono a più non posso. Carmela, magari fa molto caldo da te e quindi
Pochissimo lievito, che cosa intendi? E questo è un altro pochissimo, può essere pure che per te pochissimo è magari mezzo panetto, e devi pesare le cose. Se le pesi hai una visione migliore diciamo, della struttura. Allora, vediamo questo. Sai la verità, il fatto di avere quantità di video live per parlare di impasto e pizza fa capire come ci sia una larga dose di disinformazione. Non lo so, ti riferisci a quello che dico io o quello che dicono le persone? Non lo so. Apriamo un dibattito, che ti devo dire. Ecco qua. Il bordo della mia pizza viene molto panoso, con molta mollica all'interno, ma ben gonfio. Impasto 65 litri, 24 ore di lievitazione tra frigo e ambiente, cottura, padella e grill. Magari panoso, perché quando la stendi in realtà crei proprio il cornicione artificiosamente, e quindi anche il fatto di non avere sufficiente calore nel forno magari non fa sviluppare in altezza l'impasto, diciamo, il cornicione, e questo poi insomma fa rimanere la mollica più compatta, credo. Oggi facendo l'impasto per la pizza con Planetaria mi è capitato un impasto nonostante fosse incordato e grumoso, non mi spiego il perché. No, Valeria, ciao. Non lo so sinceramente perché una roba del genere, grumoso. Ma un impasto 24 ore, cioè grumoso, ma l'impasto, ma poi quando l'hai cotto, com'era, grumoso oppure si è assorbito? Che questo, una volta mi è capitata una roba del genere, con una farina in particolare, però non ti so dire il perché, dovresti darmi qualche altro dettaglio. Le domande sono tantissime. Allora, ok. Ciao Giuseppe, Andrea, quando i panetti devono dilatarsi eccessivamente, cosa devo fare? Lì è una questione relativa magari allo staglio e diciamo, alla pirlatura dei panetti, quindi l'hai fatta troppo tempo prima, magari può essere una questione relativa al calore, alla temperatura dei panetti, può essere una questione relativa all'idratazione, ci possono essere tante cose. Se fai impasti molto idratati, magari prova a fare lo staglio, non so, 3 ore, 4 ore prima di preparare poi la pizza, può essere una soluzione. Sto bagnando tutto il computer, che schifo. Scusate ragazzi, qua c'è proprio un problema tecnico. Non laverò mai questi piatti. Ciao Pietro, grazie mille. Giuseppe adora la pizza. Cosa ci dici del malto nella pizza? Dice Angelita Molossi. L'ho usato una volta, ma non mi ha impressionato, insomma, anche per una questione di colore. C'è chi lo utilizza, diciamo, è utilizzato il malto normalmente dai panettieri, se lo fanno loro, credo che abbia senso. Personalmente non lo uso, quindi non ti so dire. Seguendo la tua percentuale non riesco mai a chiudere l'impasto come fottoni, ma sempre un po' appiccicoso, forte che debole, grazie mille. Probabilmente devi cambiare modalità di lavorazione. Non so, fai a mano o utilizzi una planetaria? Ciao Gigi, ho appena finito una pizzata faticosissima, non si strappava ma era super appiccicoso. Troppo lievito? No, magari era l'idratazione alta. Hai utilizzato una quantità sufficiente magari di semola, farina di semola in fase di stesura, e questo ti aiuta. Se non usi la farina per stendere, non usi poca, poi davvero diventa difficile. C'è un video, forse di Italia Squisita, in cui riutilizzano un forno antichissimo che sta a Capodimonte, che veniva utilizzato proprio forse 200 anni fa, forse Coccia ha fatto sto video. Insomma, sono arrivati là tutti contenti di usare sto forno e si sono dimenticati la farina per stendere, quindi era impossibile da fare, perché seppure sei il maestro dei maestri, senza la farina la pizza si attacca, anche se l'idratazione non è altissima. Ciao Gianni, felicissima sera, signor Peppe.
Ok. Gommosa e morbida. Non sono due cose un attimo che fanno a pugni, gommosa e morbida, che ne pensi? Nicolas. Demetrio ti ho risposto. Cosa ne pensi della biga? La biga, porca miseria, dà dei risultati pazzeschi. Non l'ho ancora usata, vi dico la verità, altrimenti avrei fatto un video, ma semplicemente per una questione di tempistiche, perché con... Ma ci siete voi? Eccola qua, è arrivata. Io devo mangiare. Sì, però non puoi avere il tablet che spara musica o video, altrimenti YouTube o puoi mettere le cuffiette. Le cuffiette sono lì, guarda, se le vuoi, ci sono le mie lì. Scusate, informazioni di servizio, se no altrimenti YouTube, boom, mi blocca il video mentre sto facendo la diretta. Quindi questo è il mio pensiero sulla biga, ma vorrò farla. Però aspetto, insomma, vorrei farla bene prima di fare un video, non tanto per fare il video. Poi ci sono dei video comunque fatti benissimo da Vincenzo e da Antonio, insomma, per ora non mi sento di aggiungere altro, perché comunque quello che hanno fatto è già notevole. Peppe, non lo so perché non li vedo, che sto usando StreamYard e quindi non vedo i like. Lo so, purtroppo sono tutti un po' tirchi. Quando si tratta di mettere like, proprio niente, non mi mettono un like. Ciao da Stoccarda, fresco e più digeribile. Rosa, saluta. Che cosa la diretta oggi? No, niente, sto rispondendo, facendo domande e risposte mentre cerco di lavare. Sì, Q&A. Vuoi dire qualcosa? Sì, non ti vedo. Vuoi dire qualcosa? Non so. Ciao, cioè, questo è tutto. Ciao. Non vuoi dire una cosa? La pizza era buona, oggi ti è piaciuta? Ok. Però non era buona come quella di settimana scorsa. È che qua abbiamo anche i punti di riferimento, quindi la settimana scorsa, che in realtà avevo fatto un impasto maturato in frigo settimana scorsa, oggi invece a temperatura ambiente. Il sopracciglio, il motivo di ciò? Mi risponderai che ci stanno accumulando milioni di domande. Matteo, dipende dalle pizzerie, ci sta chi mette strutto e ci sta chi non lo mette. Hai ragione, Francesco. E probabilmente di fare lo staglio un po' prima. Non ho mai provato la pietra lavica come refrattaria. Ti trovi bene, Susanna? Non lo so, mai fatto. Col metodo combo va bene per riscaldare la pietra col solo grill. Ma il problema è che comunque poi per tornare in temperatura, dopo che fai la prima pizza, ci vuole tanto. È perciò che conviene dividere la cottura in due fasi, perché sennò altrimenti per tornare in temperatura la pietra impiega parecchio sotto al grill. Allora, hai 11 anni, hai fatto pizza e è venuta buonissima, solo che ho problemi con la stesura. Allora, prima di tutto complimenti, hai 11 anni, hai fatto la pizza, un grande applauso. Problemi con la stesura, hai provato a stendere come faccio io che uso la scodella, la giro al contrario, aspetta, tanto questo è tutto sporco qua, prendo la scodella, la giro e stendo la pizza, la metto sopra la scodella come un cappellino e poi così si stende subito. Non so, ci sono un po' di video dove mostro questa cosa. Ho provato la pizza Bread 41 a Dublino, ti consiglio provarla? Ma fanno solo takeaway, non li conosco, sono nuovi. Ho fatto un video con un po' di recensioni di pizzerie dove ero stato, ma questi qui non li conosco. Si può cambiare farina a lievito madre? Che cosa intendi con questa domanda? Antonio, io già sto in ritardissimo. Vabbè, 10 minuti, dai, devo correre. Divella, hai fatto la divella. Sì, la farina bidella, ecco, e invece la farina di vella. Antonio, esatto, ecco qua, la posso correre qua. Vediamo, spero di non saltare domande, scusate, ma qui mi salta la lista. Infatti, saltato. Ok, ho risposto già a una domanda del genere, Christian.
Vladimiro, grazie a voi, grazie per la fiducia. È sempre un onore leggere queste cose. Ok. Quale forno consigli per le pizze con lievito madre? Può fare la differenza? No, Giorgia, non c'è differenza. Il lievito madre è un lievito. Come cuoci la pizza, non c'è una cottura che migliora il sapore o esalta, insomma, il lavoro del lievito madre. Non credo ci sia una differenza. Nell'F1 viene la farinata. Beh, se l'F1 potete portarlo intorno ai 250-280 gradi, perché no? Insomma, se l'F1 può scendere di temperatura, magari credo che possa venire bene. Però la farinata io la faccio normalmente col grill del forno, viene una bellezza. C'è una bellezza, ma non lo so se venga davvero buona, però insomma mi piace. Ciao Carlo, l'Unico da 16 sembra decisamente migliore del modello base. Guarda, c'è Antonio che ci sta seguendo adesso che ce l'ha e quindi Antonio potrebbe dirci come si è trovato. Sicuramente essendo più grande risolve il problema delle pizze piccole. L'unico mio dubbio è rispetto alla vicinanza al fuoco, perché a questo punto, essendo più grande, avendo il bruciatore a L, la pizza probabilmente viene colpita dal fuoco da due lati. Quindi in teoria potrebbe rischiare di bruciarsi da due lati, ma essendo più grande si può tenere la pizza più lontana, perché poi alla fine è questo il difetto di questi forni piccoli, portatili, è che è tutto molto compatto e quindi la pizza sta troppo vicino alla fiamma e la stessa pietra nella parte vicina alla fiamma è caldissima e la parte più vicina invece alla bocca del forno è a una temperatura più bassa. Quindi insomma bisogna fare un po' di attenzione quando si cuoce. C'è Sergio Mura, Pizza Fatta in Casa, che ha spiegato bene il metodo dei quadranti, quindi come fare quando si prende la pizza, si gira, la si mette dentro, insomma 4 volte per riuscire a cuocere la pizza bene, che è un po' una bestemmia per un pizzaiolo che cuoce la pizza direttamente nel forno, ma ricordiamoci che comunque siamo a casa, abbiamo mezzi casalinghi, quindi non pretendiamo di fare le cose come in pizzeria necessariamente. Allora, salto qualche saluto. Presupponendo l'utilizzo di farine professionali, quanta manitoba in percentuale? Non lo so, Bruno, dipende dalla forza delle farine. Una volta che sai la forza delle farine, puoi idealmente provare a fare dei blend. Tante pizzerie fanno blend e le percentuali le sanno solo loro, perché poi fanno, testano e poi cambiano un po'. No, Andrea, sono arrivato a sto mix, insomma, provando, perché la blu da sola non mi soddisfaceva, la rossa da sola è veleno, e quindi ho detto, vabbè, proviamo a metterle insieme e vediamo che cosa succede. Tutto frutto di osservazioni, sperimentazioni, pizze brutte, terribili. La farina del rossetto è di bassa qualità facendo riposare l'impasto 8 ore. Non lo so, non l'ho mai provata. Mi dispiace, Tom, non l'ho mai provata. Angelo, certo che si può fare. Ci vuole un po' di tempo, un po' di fatica, ma tutto si può fare. Pure volendo 100% a mano, sa dell'acqua freddissima, con tanta fatica, si può fare. Sicuramente con l'impastatrice professionale fate meno fatica. Con una planetaria, insomma, dovete sfruttare un po' di cose. C'è il video bellissimo che ha fatto Sergio l'altro giorno, quello forse proprio ieri, sulla pizza in pala. Ho fatto la sua ricetta, è venuta bene la pizza, solo che il lievito mi ha un po' lasciato a casa, non era lievito secco, non era un granché, e quindi secondo me non è venuta benissimo, però la sua ricetta è molto valida, ve la consiglio. Ciccio, la bassa idratazione, insomma l'idratazione è la percentuale di acqua calcolata sulla quantità di farina. Se tu hai una pizza al 50% di idratazione su 1 chilo di farina, significa che hai messo mezzo chilo o 500 ml di acqua. Se fai una pizza all'80% di idratazione, significa che hai 1 chilo di farina e 800 ml di acqua. Questo proprio molto semplicemente.
A Francesco, per ora sto facendo, cioè, ho il mio corso online su Udemy, è un corso in inglese, tutte le fasi, diciamo, per il metodo combo. Per ora ho soltanto questo. Poi avevo quello di persona qui a Dublino, che poi ho sospeso. Ecco, è arrivato il fotobomber. Ha soltanto sete, ecco qua. Ho il farro, la farina di farro, ma non l'ho mai provata, non ho avuto il coraggio di farlo. Ciao Patti, lo staglio va fatto dopo la lievitazione oppure è meglio far lievitare i pannelli? Pure qua io ho provato questo e quello. Se lo staglio lo fate subito con una lievitazione, una maturazione più lunga, chiaramente i panetti collassano, soprattutto con il caldo, eccetera, eccetera. Non ha un impatto in fase di cottura, però possono essere dei panetti un pochettino più deboli se fate una cottura in un forno come il mio qua dietro, no? Lo vedete, tipo ardore. Se invece fate con il combo va benissimo, non è un problema. Oppure ci sta chi staglia, che ne so, 6 ore prima, 5 ore prima, dipende anche dall'idratazione. Più idratata e più dovete stagliare, secondo me, il più vicino possibile al momento della cottura, perché sennò altrimenti comunque tende sempre ad appiattirsi. Leonardo, ciao. 10 ore, una farina banalissima da supermercato, come dicevo prima, una Barilla, ma anche quelle a marchio, che ne so, Esselunga, insomma, deve essere una farina 11 grammi di proteine, una roba del genere, non di più. Bruno, sì, lo so che hai ripetuto la domanda, ma purtroppo non lo so, dipende dal W. Autolisi per la pizza. Sì, proprio oggi, la pizza che ho fatto oggi l'ho fatta con l'autolisi, sono rimasto molto contento perché non avendo più farine molto forti, ma soltanto quelle 12 grammi di proteine e dovendo fare una maturazione di 24 ore, insomma, ero un po' in difficoltà, o usi il frigo oppure fai l'autolisi. Ho fatto l'autolisi e la pizza è venuta davvero, a parte che non si strappava, ma anche dal punto di vista, che ne so, il cornicione era alveolatissimo, è davvero una tecnica semplice, ma molto, molto interessante, ecco, diciamo, dal punto di vista dei risultati. Peppe ti saluta, Alice, sta con le cuffie, ma immagino che ricambi. È come Andrea, 250 per una... Sì, sì, Pietro, va benissimo. E 30, oh mamma mia, 12 minuti di ritardo. Ciao Ciro, stendi la pizza se hai il panetto. Intendi dire adesso? Vincenzo, non ho panetti, ho mangiati a pranzo, insomma. Il malto, Devil ci fa questa precisazione, grazie mille per la precisazione. Il malto lo usano tutte le persone che chiudono un impasto con la biga, essendo che il prefermento tende ad assimilare tutti gli zuccheri, dai più complessi ai semplici. Grazie mille per la precisazione, vedete? Anche bello per questo fare le dirette, vedete che quando ci sono persone che contribuiscono è fantastico. Francesco, grazie per il like. Patti, Alice sta mangiando, ma è come se ti avesse salutato. Eccolo qua, Antonio, io volevo il tuo like. Vedi, il tuo like è importante. Il video con la biga. Alice ha detto ciao, appena detto ciao. Lo farò prossimamente, ragazzi. Devo imparare da Antonio a fare la biga. Anto, mi devi spiegare come fare la biga bene. Tu l'hai imparata da Lionello e mo me la devi insegnare a me, perché se no non si fa mai. L'italiano proprio, pum, buttato via, però il concetto è molto chiaro. Ciao Michele, saluto a Zurigo. Oggi pizza in teglia favolosa, dice Salvo, voleva ringraziarmi. Grazie, vabbè, io pizza in teglia, insomma, non ne faccio, però immagino che tu abbia utilizzato la ricetta dell'impasto classico. Grazie per i consigli, domande. Le pietre chiamate biscotti, che vantaggi comportano? E dal punto di vista del calore, sono delle pietre sostanzialmente. Vabbè, in questo caso il biscotto penso che sia terracotta. Dal punto di vista del calore tendono a rilasciare il calore più lentamente rispetto ad una pietra refrattaria classica, che è cordierite, che invece va in temperatura prima, però
lo rilascia in un tempo molto più breve. E quindi il vantaggio è che anche a temperature molto alte il biscotto non brucia la pizza. Però per tornare in temperatura ci vuole un po', mentre invece la pietra refrattaria classica a temperature molto alte brucia al 100%. Infatti quando tu per esempio modifichi un G3 Ferrari che monta una pietra refrattaria classica, la prima cosa brutta che capita è che si brucia la pizza. Grazie Angelita. Emanuele, Alice già sa fare l'impasto, ma lo sa fare da almeno 3 anni, che il corso che io facevo alle persone che venivano qui l'ho fatto anche a lei. Quando non facevo il corso, anzi il giorno che non l'ho fatto, lei mi ha chiesto di fare il corso tutte le 3 ore e mezza di corso. Grazie Salvo. Ecco qua, consigli, mi sono perso, ecco qua. Avevi il dono della biga, sì. Vabbè, ma sai che cosa? La questione è che anche le condizioni sono diverse. E quando tu in una ricetta vai a dire, per esempio, usa 5 grammi di lievito, ma non dici la temperatura dell'ambiente su cui hai calcolato quel peso, quella quantità di lievito, chiaramente stai fornendo un'informazione parziale. Per cui se per esempio io faccio pubblico una ricetta per una temperatura ambiente di 23 gradi e consiglio una certa quantità di lievito e poi magari tu la rifai e hai 38 gradi in cucina, ipoteticamente, e tu fai un guaio perché con quella quantità di lievito in realtà l'impasto ti lievita prima e magari le 24 ore sono troppe e magari l'impasto era già pronto dopo 16 ore. Arrivato alle 24 l'impasto lo devi soltanto buttare perché magari si strappa e magari è diventato questo stesso lievito. Questo è il punto. Perciò bisogna considerare questi dettagli. Non ho lavato nulla, ragazzi, ho accumulato un ritardo mostruoso con le domande. Il grill che stacca a raggiunta la temperatura, consigli su come fare per non farlo staccare, Claudio? E devi o tenere aperta lo sportello oppure quando metti la temperatura su massimo, non lo mettere al massimo, mettilo prima del massimo e poi quando si spegne lo giri e lo metti al massimo e quindi lui riesce a rimanere acceso per quel tempo che ti serve per finalizzare la pizza. Generalmente io faccio così. Come fa una pizza morbidissima che si piegano come un fazzoletto, non mi pare croccante. Vabbè, ma dipende dall'idratazione. Quelle lì in realtà storiche che si piegano al libretto e non credo che avessero chissà che idratazione alta, tipo un 60%, ma al massimo, anche perché sono pizze che sì, si devono piegare, ma devono essere anche rigide abbastanza da non far colare il condimento, quindi credo che non avessero un'idratazione molto alta. Beh, quello sostanzialmente è il segreto di Pulcinella. Guarda, ci stavo lavorando, Tommy, ho già girato tutto in realtà, poi soltanto ho fatto un guaio in fase di cottura, quindi devo rifare l'impasto soltanto per poi girare la parte in cui cuocio la pizza. Questa è la cosa sostanziale. Ho combinato un disastro, indipendente dalla pizza in sé. Allora, alcuni ho già risposto. Ciao Simone, dopo ti vado, ti commento su Instagram che mi hai taggato. Nico, come fai col microonde? Mi dispiace, ma il microonde proprio no. Se hai una padella, puoi comprarti il cannello e puoi provare a fare la pizza al cannello. Però a Milano, dai, ci sono un sacco di pizzerie buone. È pieno di pizzerie buone, dai. Ci sono pizzerie storiche a Milano che fanno la pizza napoletana, ma anche pizzerie napoletane trapiantate a Milano. Vinicio, non si può calcolare, sono prove di laboratorio che vengono fatte per calcolare il W, quindi non è... In realtà noi ci basiamo sulla quantità di proteine come metodo empirico,
ma in realtà non è detto che due farine che abbiano 12 grammi di proteine abbiano la stessa forza. Insomma, è un punto di riferimento per quando, ecco, non c'è la dicitura del W. Ma non è una cosa che puoi calcolare in casa. In realtà al corso di pizza mi avevano insegnato a capire quanto fosse forte una farina facendo una cosa in forno. Però pure quello era un metodo empirico basato sull'osservazione, quindi o quello, o vedere le proteine, insomma, siamo là. Grande, grazie Simone. Antonio dice che il Coda 16 fa paura. Quando fai un video, Antonio, vogliamo un video del Coda 16, almeno faccelo vedere su Instagram. Siamo curiosi, io sono curioso, non lo posso prendere. Ciro, ho letto, ti posso 25 gradi a volo, ti posso fare il calcolo. Però se vuoi ci sono un sacco di calcolatori, calcola pizza in giro, se non vuoi metterti a calcolare tu, metti lì quello che ti serve e hai il risultato per fare una roba veloce. Videomac, ma taggami su Instagram. Patti Patrizia, certo che puoi usare farine diverse, puoi fare un blend di farine, un mix di farine, certo. Quello che normalmente faccio io adesso no, perché purtroppo ho soltanto una tipologia di farina, però Simone, insomma, questa è diventata la chat di Antonio di Malati di Pizza. Basta, ragazzi, basta, non è possibile. Non lo so, è sempre come il prezzemolo, e non è possibile. Ecco. Cioè, Alice, diciamo, non è possibile. Non è vero, Antonio, sei sempre il benvenuto. Cosa non è possibile? Cosa è il benvenuto? Cosa non lo so. No, è che ormai stanno parlando direttamente con Antonio. Insomma, Antonio, mi è piaciuto l'impasto che fai, il pane che hai fatto, era buonissimo. Ma questo è il tuo video. Lo so, 100 persone stanno guardando, esattamente sì, 100. 101. Allora, Salvatore dice: mi sto gustando una bella marinara fatta con metodo combo, impasto 70% fatto a metà con Odlums rossa e Marino Rossetti. Salvatore, una squisitezza. Allora, Caputo rosso è veleno, che vuol dire? No, attenzione, perché se poi mi sente il signor Caputo, no, è veleno nel senso che è una farina molto forte. E quindi se fai una pizza soltanto con la Caputo rossa e magari fai una pizza da 8 ore o anche da 24, se hai già difficoltà di tuo a digerire normalmente, diciamo che la digerisci dopodomani. Questo è quello che volevo intendere. Non è veleno nel senso che non comprate la Caputo rossa perché vi avvelenate. No, chiariamo il concetto. È una questione semplicemente di forza. È una farina molto forte per delle maturazioni brevi o medio-lunghe, che può essere, che ne so, 24 ore. Poi anche questa, la digeribilità è chiaramente un fattore personale. Magari ho difficoltà a digerire, persone che hanno la metà dei miei anni mangiano pure i sassi e quindi non gli fa niente. Anche questo, ecco, spero di aver chiarito, anche perché, insomma, signor Caputo, facciamo l'appello della domenica sera, vogliamo nuvola a Dublino, ci faccia arrivare la nuvola, ma tanto il signor Caputo non ci ascolta. Certo, Francesco, è uguale, perché in realtà la pizza cuoce in così poco tempo che o legna o gas o elettricità non cambia nulla, non c'è il tempo di far sì che gli oli essenziali del legno possano impregnare il cibo, no, perché non è che stai cuocendo una bistecca e per cui ti ci vogliono, che ne so, non so quanto ci vuole per una bistecca, 10 minuti, allora là magari può avere senso. Una pizza sono 90 secondi, è proprio immediato, quindi la legna non cambia proprio niente. Cioè, se fai il blind test, quindi ti bendi e provi una pizza cotta nel forno a legna e una pizza cotta in un forno elettrico tipo F1, secondo me non la becchi la differenza. Giulio, sì, Giulio, guarda, sta per uscire video del pane cafone, proprio buonissimo.
sulla live, mannaggia, grigio. Anto, finiscila, Anto, finiscila, finisci che me la prendo, e mi ha chiamato grigio stasera. 9:39 e 50, mamma mia, sono in ritardissimo, ragazzi. Anto, se vuoi entrare in diretta, ti do, guarda, facciamo questo, se vuoi entrare in diretta, addirittura ti invito, visto che ti vedo molto attivo, vediamo un po'. Ti mando su WhatsApp un invito. Se vuoi farmi l'onore, ecco qua. Ho mandato su WhatsApp un invito. Se vuoi, io qua sto. Così facciamo. Caramba, che sorpresa. Vediamo, non l'ha visto ancora. Ragazzi, taggate Antonio subito su Instagram. Fategli sapere che gli ho mandato un invito. Se vuole venire, io qua sto. Acqua a temperatura ambiente, 27, no ragazzi, chiudete gli impasti a una temperatura inferiore, perché sennò altrimenti è la fine, soprattutto quando fa caldo così. Allora cerco di correre un po', una pizza F1, quindi ormai state parlando con Antonio, l'impasto era rilassato, vi ho spiegato già. Allora, ti rispondo perché ormai mi stai ossessionando durante tutte le live, completamente fuori contesto, capisco la curiosità. Allora, io ho un altro canale, così la chiariamo questa cosa qua, di skywatching, che è un mio hobby, non riesco a starci troppo dietro perché dovrei stare sveglio tutta la notte. Ho costruito un aggeggio che in pratica con la visione notturna, a un pezzo di un carro armato inglese, collegato ad una telecamera, insomma, e lascio in registrazione e poi dopo osservo i risultati, quindi vedo sostanzialmente satelliti, ma ci sono anche delle cose che non corrispondono, perché magari non sono tracciati nei siti ufficiali, ma potrebbero essere anche satelliti militari che quindi non sono tracciati, però ci sono alcune cose, ecco, che lasciano un attimo punti interrogativi e sono le cose che tento di dimostrare, ma non ho nessuna pretesa di mostrare UFO. UFO nell'accezione più larga, più estesa del nome, cioè come oggetti non identificati, perché non sono tracciati nei siti di satelliti, appunto sono non identificati. Questa è la cosa. Poi c'è un oggetto, poi lo mostrerò nel canale, invece, che esula da queste cose, ed è stato anche pubblicato dal Corriere della Sera, questo video che ho fatto io, in cui mostro proprio un oggetto particolare. Insomma, diretta live no, perché io sul canale delle pizze faccio i live delle pizze. Sull'altro canale non so quante persone ci sono a seguirmi, e magari ecco, sarebbe una live insomma tra due persone, quindi magari se il canale cresce farò delle live. Spero di aver risposto alla tua curiosità, Metinod. Salto le ricette, ragazzi, non riesco a starci dietro perché ci vuole troppo tempo per rispondervi, scusatemi, ma preferisco rispondere un po' tutti. Alcuni di lato. Io preferisco quelli con la fiamma di lato, ragazzi. La fiamma dietro, secondo me, brucia, soprattutto quando sono piccoli. Poi alla fine è la dimensione del forno che conta. Grazie Salvatore Policardo, grazie a te. Quanto bisogna impastare? Quando arrivi al punto di pasta, insomma, quando l'impasto è incordato, 58% è abbastanza bassino, quindi 13 grammi dipende da che tipo di maturazione. Non è che le due cose abbiano una correlazione poi così stretta. Allora, Peppe, mi impasta una facilità estrema nella stesura, direi anche troppa, quando ha poca elasticità. Da cosa dipende? E magari sono molto idratati, magari il tipo di farina che utilizzi è una farina che dal punto di vista dell'assorbimento dell'acqua ha quel tipo di risposta. Possono essere mille cose, può essere quando hai fatto lo staglio, può essere di tutto.
Nico, ho già risposto a Metinod su questa cosa qui ed è l'altro canale, quindi io qui non ne parlerò. Insomma, adesso l'ho accennato giusto per rispondervi, però è materia dell'altro canale. Ho un botto di video che devo caricare. Sì, Ciro, assolutamente. Uso il lievito madre, ma si può usare anche il lievito di birra fresco o secco. Ragazzi, Antonio non ha proprio visto il messaggio, non ha ma come si fa? Ragazzi, taggatelo su Instagram, chi può lo tagghi su Instagram. Vogliamo Antonio. Facciamo una cosa, ragazzi. Sapete che facciamo? Lo chiamiamo in diretta. Aspettate. Vediamo un po'. Allora, chiamiamo in diretta Antonio, vediamo se ci risponde. Vediamo. Anto, guarda che sei in diretta, non dire niente di... Ti ho mandato il link, le persone vogliono una diretta con me e con te. Se ci sei, hai, che ne so, 5 minuti, magari possiamo... No, facciamo una comparsata, dai, perché arrivo, dammi 2 minuti da prendere le cuffiette e arrivo, dai. Perfetto, ci vediamo. Ciao. Ciao. Ce l'abbiamo fatta, ragazzi. Avete visto? Subito abbiamo fatto. E perché se no non rispondeva. Ecco. Allora, ragazzi, Vincenzo è in vacanza. Vincenzo non lo disturbiamo, che è in vacanza. È meritata vacanza. Ciao Giovanni, salutami la Puglia. Mamma mia, che vacanza. Mi sono fatto in Puglia con la mia famiglia 3 anni fa, 4 anni fa. Mamma mia, che vacanza. Bellissima. Dei posti fantastici in Salento, però sono stato a Foggia e poi dopo ci siamo spinti giù in Salento, ma a Foggia c'ero stato già tanti anni prima, ma Puglia top. Allora, quanto bisogna in passato? Ho risposto Nicola. Ops, mi siete saltati. Ecco, grazie Nico. Mi raccomando, non ci mettere gli anni quando insistevi che era una pizza dolce. In realtà purtroppo mi dedico a questo canale, ho 1000 idee, però riesco a portare avanti una cosa alla volta, ragazzi. Il tempo è quello che è. E auguri Emilio, chiudere a 28 gradi, vedi se riesci a chiuderlo. Questo è il punto, che non incorda, diventa una roba molliccia, il famoso polipo molliccio che Alice citava. Quindi Giovanni si chiama Gigio UFO, un nome proprio telefonatissimo. Non conosco Cal Ball, non lo conosco. Conosco quello della confraternita della pizza, che sembra molto affidabile, quindi provate quello, non lo so. In realtà sei tu che decidi la farina, perché se tu vuoi fare un impasto per 24 ore o per 48 ore a temperatura ambiente, per esempio, sei tu che devi decidere la farina in base a quelle cose lì. Allora devi domandarti: la farina può reggere questo tipo di maturazione? Riesce a reggerla? Ecco Antonio, signore e signori. Antonio, sei pronto? Fammi un cenno. Sì, addirittura girato. Vai, via. Ciao Aiu. Ma io la vedo la chat. Aspetta, attenzione, devo staccare questo perché sennò giustamente... Gigi, ma io non ti sento più. Mi sentite? Adesso sì. Ho dovuto togliere questo perché sennò non ti sentivo. Eccoci qua. Benvenuto. Ciao ragazzi. Ormai era diventata la diretta tua. Facciamo una cosa. Tanto entra in diretta e almeno chiacchieriamo. Vi faccio vedere qualcosa prima che iniziamo con la diretta. Prendete Garfield e Bloom, mi faccio vedere i gattini. Sono venuti i miei amici a guardare i gattini che ho appena preso, che mi faranno compagnia. Faccio vedere. È una cosa, hanno preso da me, mangiano tantissimo, è una cosa impressionante.
Ma io la posso vedere i commenti che ci sono sulla live? Certo che li puoi vedere dal cellulare, in realtà da quel link tu puoi vedere anche i commenti. Qua, ok. Li vedi? Ah, ecco qua, ciao a tutti ragazzi. Vi faccio vedere, ecco questo qui è Bloom. Aumento la dimensione così. Aspetta, ho fatto vedere il sedere però, aspetta. Uno è questo qui. E questo qui è Garfield. Beh, allora benvenuti ragazzi, anche loro impareranno a fare la pizza. Ma sicuramente, per come mangiano, e infatti avevo pensato di fare qualche pizza per gatti, però non con farina e... e tra l'altro c'ho la stanza e poi dopo dovrà diventare la cucina di Malati di Pizza, e al momento io l'ho allestita per loro, c'ho il forno, un forno rotto che è diventato la loro cuccia. Ah, carino. Aspettate, eccoci qua, a posto. Allora, io devo fare una domanda, ma non so se sia il caso, ma come quel fatto che si è copiato, si può dire? Ma no, dai, lui è fortissimo, e ha fatto una roba alla grandissima, cioè tipo mi ha guardato probabilmente e poi ha fatto tipo 10 volte quello che ho fatto io, l'ho fatto in gran stile, Alex. Ma tra l'altro, cioè, lui è mostruoso, cioè dei numeri pazzeschi. Allora, diamo un attimo di contesto a chi non sa la cosa. Non vediamo più Antonio, però eccolo là. Allora è successo che Antonio ha fatto il video che credo tutti quanti voi conoscete bene, è il video del forno, del sondino, quindi come trasformare il forno di casa in un forno vero per fare la pizza, quindi potentissimo, in grado di raggiungere 450 gradi. Quindi ha fatto questo video qua e niente, poi possiamo dire che hai contattato Alex perché Sì, no, l'ho contattato, ci siamo pure scambiati qualche opinione. E Alex, che è questo youtuber famosissimo francese. Tra l'altro devo dire una cosa, sono riuscito a parlare con lui grazie a tutti i miei utenti, perché praticamente sotto il video che ha fatto l'hanno bombardato avevo fatto un commento, l'hanno bombardato di like, di commenti, non copiare, francese, però era tutto un gioco alla fine. Alla fine lui ha risposto ad Antonio, insomma Antonio si è buttato per fare una collaborazione che Alex ha gentilmente rifiutato. Io credo che abbia visto il video tuo, perché in effetti se tu gliel'hai postato questo video, insomma probabilmente alla fine Alex ha fatto adesso un video in cui sta smontando il forno e gratta sta praticamente alterando il termostato. Insomma, copiare o non copiare, però insomma possiamo dire che a me piace pensare che tu sia ispirato ad Antonio. Anche perché forse un'ispirazione doppia, no? Perché comunque Alex è il tuo mito. Sì. No, io devo dire la verità, io per lo stile dei miei video prende spunto dalla tipologia di video di Alex. Sono diversi ovviamente perché abbiamo due personalità diverse, però prende palesemente spunto dalle cose che fa lui. Tra l'altro mi stanno chiedendo come si fa la pizza per i gatti, e non lo so, nel senso devo vedere. Loro non possono mangiare amidi proprio come quelli lì del grano che contengono glutine. Probabilmente potrebbero mangiare qualcosina a livello di riso, però piccole quantità, quindi magari qualcosina la faccio per loro. Pizza senza glutine, un attimo. Magari allora, nell'F1, pizza senza glutine per i gatti. Sì, no, la farò sicuramente, la devo fare per forza. E niente, questo. Avevo salutato Alice prima, che ogni tanto appariva, salutava. Sì, ma si è messa a guardare i suoi video su YouTube, i video dei suoi youtuber preferiti, mo c'ha le cuffie. Chi segue lei? Però lei chi segue? No, segue gli youtuber americani, australiani, inglesi, non li segue quelli italiani, li conosce proprio quelli italiani. Che fanno numeri, noi ci sogniamo la notte questi numeri di questi qua. Ma veramente. Ragazzi, vogliamo rispondere? Esatto, questo sto dicendo, vogliamo rispondere a qualche domanda? Stavo dicendo esattamente questo. C'è Pietro però che dice una cosa giustissima secondo me, solo Antonio può copiare. È giusto.
Ormai sono famoso per il mio modo di copiare. È un modo tutto originale di copiare, ecco, diciamo. Qua mi chiedevano della biga, ragazzi, mi mettete in imbarazzo perché è Antonio che è ormai diventato il re della biga. Che ti hanno chiesto sulla biga? No, mi dicevano quando fai un video sulla biga, ho detto per ora riferitevi ai video di Antonio, di Vincenzo, che hanno fatto 2 signori video sulla biga, io non sono ancora ferratissimo, quindi magari chiederò a te un supporto, magari mi fai un video in cui faccio la tua biga che poi è quella di Lionel, è fantastico. Volentieri. Danilo, ho congelato i panetti dopo 8 ore di lievitazione. Quando dovrò al frigo del componente devo rimanere al congelatore 15 minuti. È il tempo di farle stemperare, di farle tornare, non dico a temperatura ma che siano perlomeno lavorabili sostanzialmente. Allora, c'è Antonio che ti chiede progetti per il futuro. Madonna, sì, ne stavo parlando ieri con Gigi, ho tipo 3000 cose che vorrei fare, però cerchiamo un attimo di asciugare, alcune cose sono un po' difficili, vediamo un attimo, dovrei un attimo parlare con commercialisti perché c'è un'idea un po' particolare. Lo dico in anteprima, lo dico, non lo dico. Arriva Alex, lascia stare. Ok, allora evitiamo. Sicuramente devo mettere a posto qua, questo è poco ma sicuro. Devo farmi un ambiente fatto apposta per registrare qui sopra, un ambiente esterno, un ambiente interno di una cucina fatto bene, poi dopo vedremo. Ce ne saranno di cose. Non vediamo l'ora. Allora, David Warrior ha messo la ricetta della Big in alto, grazie. Soprattutto saluti ad Antonio, finora non abbiamo qua ci dice pizza a metro, impasto, lievitazione e cottura come da Gigino di frequenze. Questa è un'idratazione bassa, quella di Gigino. Sì, ma tu l'hai mangiata? Sì. Com'è? Sempre. Com'è? Allora, premetto che sono i ricordi miei di 20 anni fa. Ah, ok. La scienza di pizza praticamente zero, se non la cultura. Buona perché tanti gusti, era una pizza normale. A me, io dico la verità, non mi faccio i pazzi, però c'è una cosa che mi piace tantissimo, è l'ambiente che si respira, cioè ti puoi fare un tavolo da 20 persone, ti metti lì e ti dividi la tua pizza. È vero. Comunque sì, cotta più a temperature più basse rispetto a una napoletana classica. Assolutamente. Tra altre cose, questo non l'ho mai fatto vedere, ma io nel pizza party che c'è giù, io ho la pala per fare la pizza. L'ho fatto una volta. 50 centimetri? Sì, è così. Sì. Ed è, come viene il pizza party? Perché immagino che tu possa cuocere soltanto i lati, no? Poi come fa pure Gigino alla fine. Fanno queste infornate lunghe, poi la tirano, la girano e la rimettono dentro. Quella è la rottura di scatole, perché io purtroppo logisticamente sono in un posto non buono, perché non ho spazio dietro, perché si apre questa porta dove c'è il forno, c'è il corridoio dietro. Quindi quando la devo girare è davvero un macello. Infatti l'ho fatto una sola volta, non l'ho girata e soprattutto l'ho fatta a fuoco non sapendo. Magari la prossima volta magari riuscirò a svuotare giù dove c'è il forno, per me è pieno di questa chiamata arriva a te, niente, questa situazione mi aiuta generalmente a svuotare il vetro, magari riuscirò a fare questa cosa qua. Preferite il cornicione alto o quello basso? Io penso che Antonio già so Antonio. Canotto, a me una via di mezzo. Diciamo che il mio ideale di pizza è quello lì di Franco Pepe, cioè dico proprio Italia. La mia pizza preferita è quella di Franco Pepe. Che sono anche domani ci consigliate una planetaria con un ottimo rapporto qualità-prezzo, la domanda di tutte le settimane. Non lo so, io ho una Kenwood che non so se ho mai detto come ho fatto le mie cose, cioè io vado sempre alle ricerche della miglior qualità-prezzo, giustamente, però ho preso una Kenwood che costava più di 300 euro, l'ho presa usata, l'ho pagata 150, una cosa del genere. Mi hanno detto di spegnere la TV, in realtà non c'è la TV, ma c'ho... gente. Esatto.
Esatto, quindi no, non è la TV. Amici. No, è bellissimo, ragazzi, finalmente si può stare insieme, dai. Sì. L'ho detto, ho fatto un disastro. In realtà il video è pronto, manca la parte finale, devo rifare. Questo, diciamo, c'è. Sono curioso, mandami il link proprio quando lo fai. Appena riuscirò a finalizzarlo, è un disastro. Per favore, ci vorrebbe un video per il punto pasta. Il punto pasta è nel tatto. Ma poi è una cosa molto soggettiva, secondo me. Perché io vedendo molti video e poi impastando molto a mano, io ho un punto di pasta molto più morbido rispetto a tanti altri, quindi poi dipende pure dalla propria sensibilità. Sì. Quella è la questione. Sì. Si può fare la biga con le vitomate, quanto te ne serve? Secondo me non è che ci abbia troppo senso, nel senso che tu fai la biga per arrivare a un livello di... sai che non sento, Gigio? No, ho detto la biga è un prefermento, non ha senso usare il lievito madre, questo è il punto. Un meta diventa un meta non lo so, è strano. Però io non l'ho provato, parlo per via È da provare. C'è il rischio di farla arrivare troppo acida probabilmente, soprattutto perché la biga è usata in quantità massicce rispetto al lievito madre. Guarda, ci sta? Ciao! Mi piace tanto ormai la farò dopo domani probabilmente. Vediamo un po'. Una differenza tra crosta croccante e crosta morbida. Ciao Maria, lievito madre. In realtà dipende dalla idratazione. Bassa idratazione, pizza più croccante, e cottura più lunga a temperatura più bassa, pizza molto croccante. Più la cottura che l'idratazione. Perché tipo da Michele la fanno a idratazioni bassissime. Cioè la pizza che fanno da Michele, secondo me massimo 60%, non di più. Secondo me. È avvampata, è cotta così. La cuociono in 40 secondi, la cuociono. Tra l'altro ieri mi ha chiesto, sono andato ad insordare, non so se si conosce questo termine, comunque a dar fastidio a mio cugino che lavorava ieri e abbiamo fatto 2 pizze. Il forno a legna era roba mostruosa. Ho fatto la prima pizza con un buco gigante dentro perché abbiamo fatto la ruota di carrette, però praticamente c'aveva il palino per girare la pizza troppo piccolo. Vai Carmine, ciao. E poi abbiamo fatto un'altra che è venuta una bella roba. Cottura in 50 secondi, io non ci credevo, è bellissimo, è un'emozione quando la vedi così. Se ci vieni a trovare a Dublino ti faccio provare il forno giù. Volentieri. Allora, il cornicione non si gonfia mai come si deve, possono essere veramente 1001 motivi. Vediamo una cosa che... Ecco, feedback sulla coda 16. Raga, io mi sono innamorato. Gigio aveva notato una disomogeneità di cottura sotto, però ti devo dire la verità, secondo me dipende da come l'ho girata, perché non avendo il panino da girare, tu praticamente quando cuoci una pizza in un forno che c'ha la pietra, poi quando la vai a girare dovresti rimetterla nello stesso punto, perché gli altri punti, non avendo disperso il calore quando gli poggi la pizza sopra, no? I punti nel quale non metti la pizza sono molto più caldi. Quindi se non c'entri il punto giusto, poi dopo ti rischi e ti viene bruciato. Lo voglio riprovare con un palino da girata. Questo perché è vero che... Cosa? Palino piccolo però deve essere. Sì, molto sì. la pala da pizza a metro è unica e l'idratazione al 70%. Usano farine le pizze brevi, non lo sapevo. Poi vediamo. Siete bravi, la forza si misura la vostra volontà. Vabbè, grazie Claudio. Grazie. Evitazione da 24 ore fuori dal frigo è sconsigliata da molti, che ne pensi? Perché basta usare le giuste tempistiche, basta usare la giusta quantità di lievito, basta usare, vabbè, dipende da fuori frigo che significa, nel senso che fuori frigo stanno 30 gradi, te lo sconsiglio pure io, però io dico la verità, io l'ho sempre fatta
a 24 ore fuori frigo. Io l'ho sempre fatto così. Infatti pure io la faccio soltanto a temperatura ambiente, non la faccio mai in frigo. Forno Ferrari come la napoletana, modificato. Io ho visto delle ottime pizze fatte nel GP Ferrari, però con gradi di modifiche veramente che vanno oltre l'umano. A quel punto non so se vale proprio la pena, perché ho fatto un video che devo montare di confronto fra un forno non modificato e uno modificato. Lo posto in questi giorni. Però mo che c'ho questi forni qua, il Coda, l'FU, voglio dire, la differenza è tanta, è proprio tanta. Sì, assolutamente. È il next step, il livello successivo. Sì. Quando, diciamo, ti appassioni, poi se vuoi migliorare davvero devi puntare a strumenti un po' più professionali. Sì. Vediamo un po' di domande, poi ti lascio andare, sento che ci sono i tuoi amici, sicuramente vogliono stare con te, non lo so. Ricetta biga classica, ecco qua. C'è Devil Warrior che ci suggerisce 1 chilo di farina, 440 grammi d'acqua, 10 grammi di lievito impastati 3 minuti, mescoli con l'acqua, ritorno il contenitore al stretto 16 grammi per 24 ore. Andiamo. Può andare bene sicuramente. Poi ci sono 3000 varianti. Poi la biga che ho fatto io non è la biga classica, è la biga che ha fatto Leoniello, perché lui usa il frigorifero per conservare la biga. Ci sta. Anto, questa chiamata arriva a te. Pregi e difetti, vabbè, che ordinato e da agosto, quindi ogni giorno cerco review a riguardo, ma nessuno l'ha ancora fatta in Italia. Allora vuol dire che l'ha già fa. Sì, l'ha già fa per forza. Ma 2 settimane che ti sto dicendo, fare review. Aspetta, ti devo mettere proprio. No, aspetta, ecco qua, così si vede bene. Guardate, ragazzi, non sbaviamo. Lo voglio anch'io. No, mi sono innamorato, veramente. Mi sono innamorato di questa foto. Allora, Giovanni che chiede a che punto siamo con la pandemia. Siamo abbastanza bene, ormai quasi, diciamo, tutti i limiti sono quasi tutti stati tolti, insomma, siamo ancora una specie di lockdown, però insomma le cose non vanno male, quindi buono. Nico, un po' fatti tu, insomma, state facendo il bello tu e i tuoi amici, chiacchierano. Sono venuti a vedere i gattini. Kenwood, buoni passatici per mediamente 4 pizze alla volta. 4 pizze dipende del 50 per 1 chilo di impasto. Qualunque impastatrice riesce a fare almeno un chilo di impasto, no? Io ce ne faccio 7 con 1 chilo, 6 o 7. Ok. Possibile caputo nuvola non riesco a far sì che impastando a mano non collassi in fase di lievitazione a temperatura e poi stagno. Dipende da come, ma penso dipende più da come impasti che da... Io impasto a mano mi vengono bene, cioè poi la nuvola è famosa per far venire questi cornicioni grandissimi che per tenere... prova ad impastarle di più, magari prova a scendere di idratazione. Grazie mille Patrizia, grazie. Ho fatto un impasto al 90%, caputo, lievitato di quando ho trovato i panetti tutti sfatti, come recuperare? E devi controllare tipo ore prima della cottura e vedere a che stanno. Se li vedi che sono troppo collassati, di nuovo li appallottoli, insomma. Sì. Fermo restando che comunque io non ho notato una grande differenza di resa tra una pallina, diciamo, schiacciata ed una invece che è rimasta bella soda. La differenza sta sicuramente nel modo in cui magari può essere più tenace. Ecco, una pallina che rimane bella gonfia magari è più resistente rispetto ad una che si è spiattellata. Magari ti si allunga quando la metti in forno, magari questa però comunque viene buona. Una bella pizza ovale. Questo qua dice che Gabriele non riesco a fare 4 pizze consecutive, si raffredda, come risolvere e non lo risolvi perché è il problema della refrattaria. Ho visto Franco Pepe che si sembra
ho visto, se le leggende metropolitane, usare il lievito di birra e poi un po' di pasta acida, credo lievito madre. Cosa ne pensate? Che ne pensate? Si usa acqua acidula tipo Lete? Non lo so. I segreti che si passano di padre in figlio sulla pizza. Vabbè, ma magari l'ipotesi è che può usare il lievito di birra per dargli la levitazione, magari la pasta acida per conferirgli un po' di acidità. Ma Wendy si bella. Grazie ragazzi, siete migliori, veramente buonanotte. Buonanotte a te, Patti. Ciao Dai, a te. qualche domanda e poi salutiamo pure noi. Patrizia, abbiamo risposto sul cornicione croccante. Punto di pasta, abbiamo già spiegato che comunque è una roba soggettiva. 63%, ragazzi, mi ricordo, dipende dalla durata della maturazione. Se 24 ore, magari 2,30 non è magari eccezionale, magari potrebbe strapparsi. Attenzione, SOS metodo combo. SOS, l'esistenza del mio forno non sono a spirale, ma perimetro dal cielo del forno. Questo rende la cottura poco omogenea. Come posso migliorare? Cagno furno. Cannello, vai col cannello. Cannello per finalizzare, se proprio è una questione estetica. A cuocere Sì, cuoce. cuocere cuoce, però non viene maculata bene dappertutto, sì. Quanto dovrei impastare? Quanto tempo? Non più di No. 20 minuti in generale. In generale non più di 20 minuti, però dipende pure dalla può darsi pure che in 10 minuti lo finisci, cioè dipende. Sì. Il forno F1 consiglia... Io uso soltanto il gancio. Ah, usi solo il gancio tu. Invece ieri ho fatto solo foglia. Per esempio, Si vede che mi conviene di più, per esempio. ti Solo trovi foglia. meglio. Devo Solo- provare. Io ho fatto il video Devo di provare. ricetta di Sergio Mura Sì, sulla l'ho pizza. visto. Ti ho sentito prima mentre lo dicevi pure. È carino questo fatto che fai lo stop e poi riprendi, alla fine si riprende l'impasto e incorda una bellezza. Sì. Forno F1, questo è per te, consigli 450 o 500 gradi? Ma io penso che 500 gradi sia meglio, suppongo. Non l'ho mai provato, però Non lo so, non l'hai provato. 50 gradi in più, cioè, Farò si di- sentono. Ma non lo so come reagisci, se ti dà problemi, magari te la brucia dietro, però io credo che 500 gradi vada meglio. Patrizia dice che ha fatto con un cubetto 3 volte il pane, 2 volte la pizza e è rimasto mezzo lievito. Perché in realtà se ne usi poco, fai le cose per bene e ti rimane pure. Poi c'è Eddie che Certo. ci dice: Antonio, mi hai ispirato, ma hai ispirato Alex a modificare il forno di casa? E a quanto pare, Eddie, sospettiamo, io sospetto questa cosa, va. Che il grande Alex abbia visto il suo video e ne abbia fatto una serie, perché vuol Vabbè, dire magari una l'avrebbe serie. fatto lo stesso, perché quello modifica qualsiasi cosa. Ciao Tiziana, è un unico da 16. Esatto. Vediamo un po'. Rispondo ragazzi, rispondo alle domande, metto sulle domande alle quali può rispondere pure Antonio, quindi non robe personali che lavoro faccio, queste robe qua così. Vediamo, non che non voglia rispondere, che rispondo sempre a questo, però sto cercando Se robe... volete vi do il numero di WhatsApp di Gigi, così se volete lo chiamate di notte. No, per questo ci sta Antonio che mi risponde di notte su Instagram, dicevano che dai consigli nel cuore della notte. Lui diceva più che altro si usa pasta di riporto e non lievito madre per la biga, credo, perché lui è l'esperto Ma... di... No, probabilmente credo che si riferisca a Franco Pepe, Ah, quando diceva pasta acida. può essere, In può essere, bravo. In Campania si usa molto di più la pasta di riporto, in tutta la Sì. Campania. Ci dice Giuseppe, Anto comincia a accendere il code, facci vedere sta fiamma, dai. Aspetta, no, magari lo accendo. Ragazzi, mettiamo schermo intero lui, dai, io mi elimino così vedete lui. Si vede? È una bella roba. Ma è Vabbè, fantastico. posso spegnere? Spegni, a me hanno visto, ragazzi, avete visto anche troppo. Avete conosciuto un segreto di Antonio, la fiamma dell'Unione.
quindi abbiamo Giuseppe, adesso la curiosità è migliore forno a prendere la pizza in casa. Ragazzi, sono tanti forni, insomma, esterni ce ne sono tanti, da interni c'è solo uno sostanzialmente. Questa non la so sta storia. Alla fine Ciccio Gamer che forno ha preso? Antonio sa che lo segue. Che è sta storia? Ciccio Gamer ha preso un forno? Mi avevano detto che Ciccio che mi voleva fare la pizza, allora gli mando un messaggio, gli dice Ciccio si vuole fare la pizza, domanda a Maestro Antonio, dice prima sì, però no, poi non so come sia andato a finire. Chiaramente non ti ha ignorato, no? Sì, ovvio, ma Però... si stanno buttando tutti quanti, pure Murri voleva fare la pizza napoletana, gli ha inviato un messaggio e ha detto Murri, ma vuoi chi che la pizza napoletana? Ovviamente mi ha ignorato pure lui. Ma dico io, ma lasciate fare a noi, oppure se volete fare pizza napoletana, chiedete a chi ne sa. Vai, Anto, buttati. Infatti si riferiva a Franco Pepe, Devil Warrior. Nuvola non l'abbiamo provata. Grande, ti ringrazia. Poi c'è Patrizia, ha provato a fare la pizza prima in padella per farla rapprendere sotto, poi condirla e passare resistenza, ma già prima stare nel forno era già secca. Probabilmente la fiamma era troppo alta, dovresti avere un termometro. Quanto fa caldo? Quanto fa caldo? Abbiamo recuperato le domande, dai. Allora, come posso sostituire 18 ore di maturazione nel frigo, 5 ore di lievitazione con meno ore di sola lievitazione per evitare troppe ore data la poca forza della farina? Usa la farina debole e fai le pagnotte su, metti meno lievito di quello che ne metteresti. Sì. Olio nell'impasto sì, olio nell'impasto no. La ricetta originale non è presente. Originale, mo capiamo, non esiste la ricetta originale della pizza, non esiste. Cioè, Ma posso dire la mia? è di un'associazione, non è che il signor Ciro Pizza ha creato sta ricetta e deve essere quella per sempre. Voglio, ma se guardate la top 50, nessuno, per quanto magari abbiano il fregio sui locali di Verace Pizza Napoletana, nessuno usa la ricetta della Verace Pizza Napoletana. Probabilmente la usa Michele e basta. E non sta nella top 50. Quindi la cosa bella è sperimentare, provatelo. Se vi piace, lo fate. Se non vi piace, non lo usate. Quello è il punto. Non è che uno fa una guerra di religione, olio sì, olio no, o strutto sì, strutto no. Allora, cambiare pure forno, ma non voglio regalarlo alla padrona di casa. Quello diceva della resistenza, un forno che non costa un occhio alla testa. Sì, vai col cannello. Cannello, se non vuoi spendere soldi, se no l'F1, il G3 Ferrari, ma lo devi modificare. Se non lo modifichi, non è che i risultati siano così grandi, così buoni. Ciao ragazzi, ringraziarvi. A me escono le pizze vere. Matley! Matley, grande! Grandissimo. Matley, ti devo fare un cazziatone, però. Però sono fortunato perché almeno il mio nome l'ha indovinato. Gigio e Vincenzo li ha storpiati. È stato bellissimo. Sono scassato di risata. Comunque ha fatto delle pizze stupende. Che bello, ci ha citato! Allora il video di Gigio Attanzio e il video di Vincenzo Viscuto. No, comunque il progetto del banco lì è fantastico, mi sono troppo affezionato, è davvero bello. Io a lui lo seguo da una vita, avendo fatto il Politecnico ogni tanto guardo qualche video suo che lui fa artigianato, fa artigianato, roba di artigianato. E soprattutto in progetti di CNC, roba del genere, è forte, mi piace un sacco. Sì, no, pure il modo in cui gira i video, bravissimo, voce, grande. Allora, nel frattempo, solo un sogno, senza di voi Napoletana era solo un sogno, grazie ragazzi. Il motivo si strappa perché magari è messo troppo lievito, oppure è andato oltre le tempistiche di maturazione, magari fa troppo caldo per quella quantità di lievito. Queste sono le 3 possibili principali cause. La Caputo sono nuvole, sono shop online, non lo so. Ciccio Gamer l'ho visto fare la pizza con il Ferrarino, non mi pronuncio sui risultati. Comunque complimenti ad entrambi, così Antonio, aspettiamo il tuo prossimo video. Ok, cioè capisci? Vengono qua
per dire Antonio, non è che dicono, Gigio, aspettiamo il tuo prossimo video, non vediamo l'ora. Ma che ce ne fotte sto Grigio? Ciao Grigio, complimenti. Allora, esatto, in ipocrisia perché sennò farebbe l'ultimo Antonelli 55-60%, è il fatto dell'associazione Verace. Consigli sul cannello da 10 euro oddio, il cannello sai che cos'è che conta? Conta in realtà la quantità di il contenitore che puoi mettere sotto. Uno piccolo non so se arriva a fare una pizza se lo riempi tutto, invece se c'hai quei cannelli un poco devi mettere proprio il bombolotto, quello di gas da campeggio, quello è top ed è quello professionale. Io quello là l'ho usato proprio nelle cucine professionali, con quello là ci fai un sacco di pizze, bellissimo ed è potentissimo. Non sappiamo 400 gradi e F1. Ecco qua, dai. Allora, sono rimaste queste domande, proprio un pugno di domande. Ragazzi, io sto fuso. Ultimamente sono K24 su 24. No. Immagino. Era soltanto per farci una risata. Risata, no, figurati. Robè, mi sono perso la domanda. Scusate, posso sapere? Non lo so. Scusate, siamo messi le domande. Tanto il cognome. C'era pure uno che ci chiedeva l'età. Ma quindi quanti anni avete? Ecco qua. Un piano è rotto, non posso dire la metà. Un po' più su di 40. Io 28, lo diceva 28 anni. 28 ce n'è uno e tutti il resto sono... ne passa da ritirarsi. Abbiamo Troppo incordato. Mi faccio prestare il saldatore da mio zio. Perché no? Idratazione 70%, posso usare il metodo combo? Sì, perché no? Miglior forno di casa, più pizze consecutive? No, non lo so, forno di casa non lo so. Mm. C'era un mio, in realtà ne sono più di uno, di persone che hanno visto i miei video e hanno messo la pietra refrattaria vicino alle resistenze sopra, senza modificarlo. Cioè, io rimango senza parole, cuoce meglio dell'F1, c'hanno sti forni, uno aveva un Samsung, però non ti so dire il modello, quindi non ti voglio fuorviare dicendo, però ci sta un ragazzo che mi segue, c'ha questo forno Samsung, fa delle pizze assurde. Ma utilizza la pirolisi oppure proprio c'è la modalità? No, forno normale, sono un forno probabilmente arriva a 2,70. Però, il mio forno è un forno scarsissimo, che come dicevo io compro le robe usate, è un forno usato, compreso di cucina, ho pagato 50 euro e fa schifo il mio forno. Infatti perciò puoi permettersi di distruggerlo, rimontarlo. Esatto. Sapere che idratazione usare nell'Ariete 909 tipo G3 e io credo non altissima perché se no impiega più tempo nella cottura. Se ha la pezzatura deve essere bassa, quindi io mi ricordo usavo impasti cioè la pallina pesava 180 grammi, 200 grammi per sì, le palline sono più piccole. E poi chiaramente tu più alzi l'idratazione e più ci vuole tempo per cuocere, quindi 65, 67, sì. non di più. Sì. Ragazzi, mi sa che vi devo salutare. Antonio, è stato un piacere. Pure per me. Mi dispiace di aver fatto una cosa proprio frugale. La prossima volta magari ci dedichiamo più tempo. No, ma hai fatto sta cosa bellissima con la telefonata improvvisata, è stato bello. Dai, ti ringraziamo per il tempo che ci hai dedicato e un saluto, buonanotte, salutaci i gattini. Va benissimo. Il prossimo video. Quando in settimana ne faccio uscire qualcuno. Non lo facciamo uscire insieme però, poi ci sentiamo e mi fai sapere quando fai uscire il tuo. Va bene. Un abbraccio. Ciao. Buona serata. Eccoci qua ragazzi, vabbè, un'ora e mezza di live, forse è meglio chiuderla qua. Rispondo alle ultime cose. L'F1 alto sarà anche per il pane, può avere senso. Non so le recensioni delle persone che l'hanno usato rispetto a quello con la camera più bassa.
C'era una persona che diceva che l'aveva usato. Io non l'ho mai usato, sinceramente non ti so dire. Croccante, forno di casa a 300 gradi, perché impieghi troppo tempo, Edoardo, nella cottura e quindi chiaramente viene croccante. La morbidezza è data anche dalla velocità nella cottura. Pietro, sono andato, stanno ancora là, probabilmente ci ha salutato, anche perché giustamente ha lasciato i suoi amici per stare qua con noi e lo ringraziamo ancora. Prego. Se l'amico calcola troppo poco lievito, non lo so, non so se tende a metterne di meno o di più, non ho la più pallida idea. Le volte che l'ho usato mi sono trovato bene, non ho avuto problemi. Magari, che ne so, devi controllare meglio la temperatura della tua cucina, magari, può essere un'altra cosa da controllare. Il cornicione non mi viene bene, mentre col combo più viene uno spettacolo, ma troppo bloccante. Perché questo è il punto, devi trovare una via di mezzo, perché è chiaro, col metodo combo viene più croccante perché sta lì sotto sempre, insomma, il forno elettrico invece con il cannello tu vai ad agire dove serve, devi bilanciare le cose. Antonio è andato, ti saluto io per Antonio. Pasta a mano, come risolverlo? 70% di pasta a mano. Edoardo, mi sono perso il canotto, mi è troppo croccante. È nella cottura, secondo me, la questione, Edoardo. Credo sia nella cottura. Lo tengono, lo cambio, il fornetto a 400 gradi. Lo tengono. Non lo conosco. Tu dici quel forno dell'Ariete, non lo conosco. Ho usato l'autolisi, ragazzi. L'autolisi in pratica lasciate acqua e farina, 55% di farina con tutta l'acqua, lasciate riposare, diciamo, mescolate e lo lasciate lì tipo da 1 a 3 ore più o meno. E poi aggiungete man mano tutti, passate stess'ora o 3 ore, quel che sia, aggiungete poi il resto degli ingredienti e poi dopo 24 ore avete un signor impasto, avete davvero un signor impasto ed è ottimo soprattutto quando avete delle farine non troppo forti, delle farine anche piuttosto deboli direi, e serve insomma a far sì che la pizza non strappi e soprattutto anche la resa del cornicione è davvero pazzesca. Adesso mi sono affezionato a quella al 70%. Quello lì è più alto. Dove si acquista il cannello? Angelita, lo trovi su Amazon. Su Amazon trovi tantissimi cannelli da cucina, mi raccomando. Puoi trovare lì. Tra altre cose, nel mio video sul cannello puoi trovare il link a quello che consiglio. Tutta la farina parte dell'acqua è uguale. Io ho usato entrambe. Mi trovo meglio per la pizza invece mescolare 55% di farina e tutta l'acqua, che è utilizzata anche questo, insomma. Allora, troppi messaggi. Grazie mille Danilo, scusami se non riesco a risponderti. Ho ormai accumulato, credo, veramente più di un centinaio di messaggi ai quali devo rispondere. E alla fine, il tempo che mi rimane, riesco a montare giusto i video e a rispondere veramente casualmente, così non faccio torta a nessuno, veramente a caso rispondo quel poco tempo che ho. Mi dispiace ragazzi, però quando ci vediamo nella live, ovviamente sentitevi liberi di farmi mettere domande. La farò ragazzi, ve l'ho promesso, la farò. Percentuale forza normale, quale percentuale di farine metti normale a 350? No, tu devi considerare sostanzialmente le 5-6 ore di lievitazione, quindi per quelle 5-6 ore tu non hai bisogno di una farina molto forte, questa è la realtà, quindi basati su quelle.
sostanzialmente. Quindi già una farina W240, W260 va più che bene per questo tipo di impasto, Mattia. Una volta ricevimenti, va incordato ancora... no, va subito steso, non devi riappallottolarlo, se no lo puoi stendere dopo 4-5 ore, no, non lo stendi più. Infatti, quando tu rigeneri il panetto, per esempio stendi la pizza, si buca, no, lo butti il panetto, lo prendi, lo riappallottoli, lo rigeneri e poi lo metti di nuovo nel contenitore, però di sicuro quello non lo usi né dopo mezz'ora né dopo un'ora, ci vuole lo stesso tempo che magari è usato dallo staglio no, magari no, forse è pure troppo, però ci vorrà sicuramente qualche ora. Grazie Lorenzo, grazie per il supporto. È vero, ragazzi, sono 100 persone, 76, 110 e 76 like. Siete proprio tirchi. Mettete un like. Non vi sto chiedendo soldi, non vi sto chiedendo donazioni, vi sto chiedendo like. Ma lasciatene un bel like, che vi costa? Forti, maglia che faccio a mano. Complicato usare farine forti, per ottenere maglia con farine faccio tutto a mano. Consiglio, fai il fermo macchina, tra virgolette, col nonnit. Io lo uso sostanzialmente per il pane, quindi non ti so dire per la pizza napoletana. Ho provato a fare una volta, ma non mi ricordo come è venuto. Oppure registrato, ma è buttato lì nell'hard disk. Ragazzi, dovete impastare con acqua fredda di frigorifero e possibilmente fare lievitazioni in frigo. Con ottimi risultati, vedi? Ciao Stefano, saluti dal Perù. Saluti al Perù. Saluti. Sono curioso di bere un po' di ciccia. Questa la sai solo tu, questa qua. La birra ciccia. Birra, insomma, il prodotto, quel drink che fanno solo lì i nativi peruviani. Caputo 1, pizza molto digeribile, mi trovo bene, l'hai provata? No ragazzi, non l'ho provata, mi dispiace, purtroppo ho una selezione limitatissima di farine qui in Irlanda. Ecco qua, vedi, tanto non so se mi stai seguendo, non credo, però Grigio è arrivato. Quanto lievito per 1 chilo di farina? 65 8 ore di lievitazione, non lo so. Devi sapere anche la temperatura dove andrai a fare questa cosa. Perché potrebbe fare tanto caldo e quindi lievitare prima. Ok, sono contento. Con farina 00 debole, quante ore di lievitazione e per fornetto G3? Vabbè, debole, o fai un 8 ore oppure fai una lievitazione, maturazione in frigo, lievitazione fuori dal frigo, fai una 24 ore di cui 18 ore in frigo e puoi avere una pizza molto buona. Ragazzi, ci stiamo approssimando al termine di questa diretta. Ho provato diverse volte, molle appiccicoso, stesura triangolare, sostanza impossibile da stendere. Mi dispiace Gabriel, magari può dipendere dalla farina, dall'idratazione, dalle tempistiche, dal caldo che fa magari nella tua dove abiti, possono essere tantissimi fattori. Magari dal modo in cui hai chiuso l'impasto, può essere tutto. Sì, l'ho provata tanti anni fa. No, è perché appunto, vedi, la questione delle proteine è un modo empirico per sapere la forza, ma in realtà la forza è indicata dalla forza, dal W. E questo si ottiene da esperimenti di laboratorio, per cui è chiaro che in quel caso lì c'è proprio una discrepanza, ma io mi fiderei del W indicato in quel caso là. E che in mancanza del W, per avere un'idea di quanto potrebbe essere una forte la farina, si prende le proteine come punto di riferimento. Ma ragazzi, è veramente basato sull'osservazione ed è basato sull'esperienza di chi lo usa. Ma non lo prendete come un fattore
scientifico, non lo è, non può esserlo, perché proteine può contenere tutto, è come chi diceva, non so se era un troll oppure veramente questa cosa è successa, che qualcuno che provava a mettere il rosso d'uovo nell'impasto per metterci più proteine, magari le proteine ne mette, ma non mette quelle che servono, che sono glutenina e gliadina, questa è la cosa. 18 maturazione del panetto, se usate una farina troppo forte non c'è pericolo che si rilassi troppo? No, se è chiuso bene, no, se non fa caldissimo fuori non credo. Ciao Angelita, grazie. Ciao Michele. Grazie. Ragazzi, vi devo salutare, siamo arrivati alla fine. Chi di voi ha visto la diretta che ho fatto dove ceniamo stasera? Dai, che probabilmente questa settimana, cioè settimana prossima, quella che inizia, riusciamo a fare un'altra diretta in cui andremo in un'altra regione italiana che ci è stata proposta. Quindi coloro che hanno visto il video spero vi sia piaciuto. Non so quanti di voi, non è stato un video che è andato fortissimo, forse perché ho nominato troppe volte quella parola che non potevo nominare e quindi il video è stato spinto di meno da YouTube perché ho citato troppe volte la piattaforma concorrente dove stavamo facendo lo stream e dove attualmente sto streamando. Se ci segue qualcuno da quella piattaforma con l'omino giallo, ciao, no, la piattaforma con il logo viola. Allora vi salto qualche domanda. Non sapevo della diretta, ho visto solo ora. Vorrei farti una farina 5 cereali. Non l'ho mai provata. So che c'è un buon mix della Caputo e 5 cereali. Ciao Limons! Farina di grano duro si può fare? Che intendi dire se si può fare una pizza con farina di grano duro? Penso di sì. Diametro massimo per una pizza G3 non so, in realtà non è tanto grande, che sono 28 centimetri. Poi chiaramente se la pizza c'è usato un panetto piccolo da 180 grammi, 200 grammi, non è che potete allargarla all'infinito. Poi comunque la dimensione quell'è. Grazie Dani. Allora, ragazzi e ragazze, siamo giunti al termine. Ricordate che sono Gigio Pizza su Instagram e Telegram, se volete unirvi a questa banda di pazzi che sta su Telegram. Allora, c'è il mio canale Telegram. Quando al mio canale Telegram potete accedere invece alla chat di Telegram, dove qualche volta entro pure io, ma la maggior parte del tempo c'è una banda di scatenati che parla di pizze lievitate tutto il giorno, che si scambiano ricette, eccetera, eccetera. Like se vi sta piacendo il video, sono delle frasi che ho già messo così a caso. Iscrivetevi al canale e cliccate sulla campana per ricevere tutte le notifiche. Mi raccomando, c'è un sacco di gente che mi segue ma non ha cliccato su iscriviti. Dai ragazzi, seguitemi su quell'altro canale, quell'altra piattaforma là che non posso nominare. E niente ragazzi, ci sono ancora 3 commenti ma sono di saluti. Dai Calan, comunque la lascio live, la lascio online, quindi potete rivederla con calma. Per cui, cari amiche e amici, diciamo ciao e alla prossima. Grazie per avermi seguito fino a questo punto. Ci vediamo alla prossima. Ciao!